Giovanni Pascoli. 31 dicembre 1855, 6 aprile 1912. È stato un importante poeta italiano, noto soprattutto per la sua poesia simbolista e decadentista. Nato a San Mauro di Romagna, in Italia, Pascoli è considerato uno dei più importanti poeti della sua epoca e uno dei precursori del modernismo letterario in Italia. Egli ha vissuto una vita segnata da tragedie personali, tra cui la morte prematura dei suoi genitori e dei suoi fratelli, avvenimenti che hanno avuto un impatto significativo sulla sua poesia. Pascoli era profondamente legato alla sua famiglia e alla campagna in cui è cresciuto, elementi che si riflettono spesso nei suoi versi. La sua poesia è caratterizzata da uno stile elegante e lirico, con un'attenzione particolare per i dettagli naturali e un'ossessione per la scelta delle parole. Molte delle sue opere si concentrano sulla bellezza e la fugacità della vita, esplorando temi come la natura, la morte, la nostalgia e l'infanzia. Alcuni dei suoi lavori più noti includono Il Gelsomino notturno, L'ora di Barga e La cavallina storna. Pascoli ha anche insegnato letteratura italiana all'Università di Bologna e ha svolto un ruolo importante nella promozione del simbolismo e del decadentismo in Italia. La sua influenza sulla letteratura italiana è durata per molti anni dopo la sua morte. Giovanni Pascoli è considerato uno dei grandi poeti italiani del periodo della transizione tra il XIX e il XX secolo, e le sue opere continuano a essere studiate e apprezzate per la loro bellezza e profondità. Il Gelsomino notturno. Il Gelsomino notturno è una delle poesie più celebri di Giovanni Pascoli. È stata pubblicata nel 1903 ed è un esempio emblematico del suo stile poetico, caratterizzato da una profonda sensibilità verso la natura e un'attenzione particolare ai dettagli. La poesia descrive l'immagine di un gelsomino che fiorisce di notte, emanando un profumo delicato e penetrante. Pascoli utilizza questo fiore notturno come metafora per esplorare temi quali la bellezza effimera della vita, l'amore, il passare del tempo e la nostalgia. La poesia riflette l'idea che la bellezza e la gioia possono essere intense ma fugaci, proprio come il profumo del gelsomino notturno. Questa è l'intera poesia Il Gelsomino notturno di Giovanni Pascoli. Spero che tu possa apprezzare la bellezza e l'emozione di questa opera. E s'aprono i fiori notturni. Nell'ora che penso a miei cari. Sono apparsi in mezzo ai diburni. Le farfalle crepuscolari. Da un pezzo si tacquero i gridi. La sola una casa bisbiglia. Sotto l'ali dormono i nidi. Come gli occhi sotto le ciglia. Dai calici aperti si esala l'odore di fragole rosse. Splende un lume là nella sala. Nasce l'erba sopra le fosse. Un'ape tardiva sussurra, trovando già prese le celle. La chioccetta per l'aia azzurra va col suo pigolio di stelle. Per tutta la notte s'esala l'odore che passa col vento. Passa il lume su per la scala. Brilla al primo piano, s'è spento. È l'alba, si chiudono i petali. Un poco gualciti, si cova. Dentro l'urna molle e segreta. Non so che felicità nuova. Il poeta Giovanni Pascoli, nella poesia Il Gelsomino notturno si immerge in un'atmosfera particolare in questa poesia. Le piccole e semplici cose della natura lo colpiscono. In particolare, la vita notturna, che è fatta di farfalle, fiori e tante altre cose che lo invitano alla riflessione, nei suoi versi. E poi inizia a pensare alle persone che non ci sono più, alle persone care. Nell'atmosfera notturna, Giovanni Pascoli trova il buio che avvolge ogni cosa. Altro tema presente in questa poesia di Pascoli è quello a lui caro della casa, del nido che protegge dalle asprezze della vita, qui raffigurato tramite la natura, con le celle delle api. Descrive il gelsomino notturno che si apre, non a caso di notte, quando cioè la vita di tutti i giorni si spegne e nel silenzio della notte inizia una nuova vita con un nuovo essere, che con la propria nascita dona felicità.
Ringraziamo tutti voi per aver condiviso con noi questo momento di riflessione e bellezza attraverso la poesia di Giovanni Pascoli. Se avete apprezzato questo video e desiderate rimanere aggiornati sui nostri futuri contenuti letterari, spirituali e di riflessione, vi invitiamo calorosamente a iscrivervi al nostro canale Cristianamente. Cliccando sul pulsante di iscrizione e attivando le notifiche, non perderete nemmeno un nuovo video. Continuate a esplorare con noi la bellezza delle parole e dei pensieri. Grazie ancora e ci vediamo presto.